Mimma sta tornando a casa dalla prova dell'orchestra della scuola di musica. Ha il violino nella mano sinistra e con la destra si sta ancora asciugando qualche lacrima di umiliazione. Dario e tutti i maschi della sezione dei fiati è tutto il pomeriggio che non fanno che spaventarla per poi riderle dietro. Si sono nascosti dietro il portone prima e poi nei bagni delle femmine e quando meno se l'aspettava sono usciti suonando i piatti o ficandole una strombazzata nell'orecchio che l'ha spaventata a morte e l'ha fatta saltare e anche piangere. E poi durante la prova Dario le è venuto dietro e sembrava facesse apposta suonare le piatti nelle orecchie. Il suo violino ha steccato quasi ogni volta e il maestro l'ha rimproverata. E il suo cuore ha sussultato su e giù continuamente e lo stomaco sembrava volesse uscirle dalla bocca. E anche adesso che deve lasciare la strada asfaltata per prendere la scorciatoia che passa in mezzo al campo lei è rimasta addosso quella sensazione di paura e ha paura di qualche lucertola che le può strisciare tra i piedi o di «Eccolo!». Un urlo le sfugge dalla bocca nel vedere davanti a lei un topolino che stava sgusciando fra l'erba quasi alta e che al suono dell'urlo è saltato su più spaventato di lei cambiando direzione e correndo via. Tremando ancora, ma forse non aveva mai smesso di farlo da quando ha cominciato a tremare insieme ai piatti di Dario Mimma si siede su un sasso, solo per un po', accanto al torrente che porta l'acqua dai monti giù in città la custodia del violino appoggiata sui sassi. Stare seduta solo un po', con la strada asfaltata a due passi lì in mezzo a erbacce e ciottoli le dà comunque un po' di pace nel silenzio niente macchine, né persone, solo l'acqua che scorre spesso ha la sensazione di essere sempre in tre lei, il mondo e qualcuno nascosto dietro l'angolo che aspetta solo il momento giusto per farla sussultare e ora invece si sente bene, da sola, lei con il mondo e con quei bei fiori gialli, nati così in bilico fra un sasso e l'altro della proda del fiume Ehi, bel fiore, dice Mimma, vorrei essere come te sei qui, in mezzo ai pericoli da un momento all'altro le tue radici possono staccarsi i tuoi semi cadere in acqua, il vento portarti via con sé eppure sei felice lo stesso qui con questi puntini rossi sui tuoi petali gialli e fai a gara con l'acqua chi ride di più e mentre con la mano tocca leggermente la pianta con cui sta conversando Mimma sente l'impulso di prendere un fiore e portarlo con sé non si accorge del topolino che ancora un po' impaurito dapprima ora le scivola dietro verso i più ricchi bottini dei bidoni della spazzatura accanto al marciapiede, più avanti il cielo adesso è tutto coperto da nuvoloni grigi si prepara un bel temporale estivo di quelli con lampi e fulmini che fanno tanta paura a Mimma e fanno sì che lei sia costantemente presa in giro da suo fratello ecco il primo tuono in lontananza solo un brontolio speriamo che non si avvicini Mimma affretta il passo cadono giù le prime gocce ti, ta, to, ti qualche goccia bagna i petali del fiore e Mimma lo asciuga, protettiva, con la mano ecco un altro tuono e subito la mano scatta all'orecchio a coprirselo e poi il pollice in bocca come quando era piccola il pollice ha ancora su il sapore del fiore un sapore giallo di sole e erba bagnata adesso c'è un lampo che squarcia le nuvole ma stranamente Mimma non ha più paura anzi pensa che lassù il tecnico delle luci si sta dando un grande affare e ora forse arriveranno anche i piatti dell'orchestra che si nasconde dietro le nuvole ecco infatti un gong ben più forte dei piatti di Dario che meraviglia e che voglia di suonare ridendo Mimma apre la custodia del violino e suonando e camminando col fiore in bocca e le gocce di pioggia che rimbalzano sul violino sul fiore e dal fiore sul viso tra le labbra ha sempre più voglia di ballare e di saltare sotto quel temporale estivo che una volta l'avrebbe fatta sussultare e nascondersi sotto le coperte con le mani sulle orecchie la pioggia sta adesso venendo giù ben bene e lava il fiore e scorre giù per terra nello scolo del marciapiede dove nascosto vicino all'ingresso della fogna il topolino sta bevendo un po' d'acqua acqua che sa di fiore di giallo e di sole di erba bagnata di allegria e voglia di rischiare il topolino ubriaco di quest'acqua entra giù nella fogna andando incontro come al solito ai consueti pericoli sotterranei ma stavolta è diverso sente in sé un'energia nuova un ardimento da esploratore che mai aveva provato prima e giunto proprio alle spalle di uno dei soliti smorf che si incontrano sottoterra invece che nascondersi impaurito lancia con tutto il fiato dei suoi piccoli polmoni uno squeak assordante che fa sussultare lo smorf e lo fa schizzare su come un bolide su su fuori dal tombino proprio nel rigagnolo di scolo lo smorf si riprende ora dallo spavento e sta appena cominciando ad apprezzare quello splendido tempo grigio piovoso e fangoso quei bei lampi e tuoni così paurosi per alcuni e proprio per questo per lui così rigeneranti che comincia a sentirsi sempre più debole come se si squagliasse ma come mai in genere è il sole che gli fa quest'effetto eppure neanche l'ombra di un raggio solo una cappa di nuvole che rende la città più tetra che mai perché allora questo senso di stupida allegria da dove viene questa luce che lo divora che lo liquefà e solo un attimo prima che la sua coscienza svanisca squagliata nel tombino insieme alla pioggia riesce a capire riesce a capire da dove viene tutta quella luce da un piccolo petalo giallo proprio lì accanto alla pozzanghera insieme alla pioggia insieme alla pioggia è Grazie a tutti.